Qui? Dunque, questo non si fa esplodere Ok Interessante Ci hai sbattato la piattata È colpa sua, mi ha trascinato Un iPhone 7 Un iPhone 7 Ho un iPhone 6 Plus iPhone 6 Un Wigo Un iPhone 4 vecchio, tutto spaccato Un Samsung Galaxy iPhone 5 Un iPhone 6 Un iPhone 6 Un iPhone 4 10 euro che è un mattone Dai! E pensa che non è male Se prendo 3.10 è tanto oro Adoro! Meraviglioso! Questo è il telefono più figo del mondo Allora Ascolta Io ho degli amici che non hanno I telefoni nuovi Che usano appositamente Questi Per non essere rintracciati Mi dà molti ricordi La mia infanzia La mia infanzia Il mio primo telefono E' proprio quello che ho a casa Però è vero Tutto vero Lo snap è giusto Il gioco Snake Tu sei completamente fuori di tassi A parte ce l'ho a casa Con questo lo scambierei Assolutamente Assolutamente no Con questo no Perché quando l'avevo in tasca Mi partiva le chiamate Cliccando Si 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 Decisamente si Secondo me è più veloce del minimo Ok Comunque è diventato il king dei social No io ce l'ho sempre nel cassetto Nelle emergenze È lì Ne ho due tipi Oddio però mi dispiace Cavolo Io la comprerei Forse sì Semplicemente perché parto dal mio cuore Questo telefono ormai Per me è un po' tempo che corre oggi Perché hai come tutte le altre purna Ti dà troppo concentrazione Sempre Con questo stai più tranquillo Non hai nessuno che ti ha invitato Pi, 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 pi Con questo stai tranquillo Dormi Non sei strassato Grazie Grazie